Siamo Vito! Rolla! Oh, era intitolata Rolla! Sai come si chiama? No! Si chiama Rolla! No davvero, c'è fuori il colo, Rolla! Dai, giù, giù nella gincana! Dai, dai! Giù, giù! Vito, adesso gli giro la videocamera al contrario Metto la videocamera al contrario La posso mettere lo stesso Basta il colo! E tira ferrazione! Ho, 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 ho! No! Chè Alla Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Circolare, circolare. Circolare. Anche questa me la ricordo. Siamo passati da qua e andati sulla in cima. Adesso arriviamo su in cima e poi scendiamo. Noi, noi, noi. Noi, noi, noi. Noi, noi. Noi, noi, noi. Noi, noi. Noi, noi. Noi, noi. Noi, noi. Noi, noi.